La redità groliosa, sonetti in vernacolo pisano di Arturo Birga. La redità groliosa è una collana di diciassette sonetti, freschi e schietti, come zampillassero dal cuore del nostro popolo, e come tutta la poesia del Birga, soffusi di sentimento, caldi di affetto, animatori di virtù. E se erano conosciuti da piccini, vando stavano di Asa a Porta a Mare. Lui bruno, co'a pelli ricciolini, lei bionda o l'occhi del color del mare. Stavano d'uscio tutte e due vicini e un facevano altro e ruzzare. Giù nella orte tutti gli inquilini li sentivano rincorrisi e gridare. Passavano l'anni e intanto i dubimbetti, crescevano vispi e belli come un fiore che sbocci in un bellissimo giardino. E mentre crescevano il destino, faceva germogliare in quei dupetti un altro fiore, il fiore dell'amore. Lina aveva sempre le connelle orte, quando una sera piena d'emozione, Gino gli fece la dichiarazione, vicino al pozzo, nella vecchia orte. Con che dolcezza e quanta mai passione, la baccagliava, bianca o me la morte. Col core li batteva forte forte, Lina stava a sentirlo in convulsione. Il sole era sparito drento al mare e l'aria s'era fatta scura scura, Vandogino la prese per la mano. Lina tremò, si scosse, ebbe paura, voleva scappar via, ma poi pian piano chiuse l'occhione e si lasciò baciare. Da quella sera lì, quei dumonelli, Un si sentinno più corre e ruzzare. E gioie prima lì parevano belli, Un li potevano vedere nemmeno più fare. Di punto in bianco nacque in quei cervelli Un continuo pensare e ripensare. E il giro tondo aurò lì in piaccarelli, S'andettano pian piano a rintanare. Lei si vestì a scicche un po' alla via, Lui te la protendeva a giovanotto, Insomma si erano fatti ominiseri. Intanto da queori l'allegria era sparita via come dibotto, E c'era entrato drento altri pensieri. Passava il tempo ed un ragazzo intanto Seguitavano soppiatto a civettare. Stavano quasi sempre a chiacchierare, A ore intere, fermi su un canto. Quando gli era non vena di scherzare, Giambavan tutte e due, ma poi ogni tanto, Senza saper perché, vedevi il pianto Sull'occhi della bimba a tremolare. Chi li vedeva sempre lì accapati, Strizzava al naso, E non faceva a meno di pensare a beati scapaccioni. Infatti era da un credici nemmeno Che si fussero tanto innamorati, Quei due sordi di ascio, quei moccioni. Ma mentre il tempo che un galanto mone Filava via veloce come il vento, Gino si era già fatto un costolone, Sano, robusto, pieno di talento. Aveva avuto un posto alla stazione, Un posto redodrente al movimento, E nel trovarsi in quella posizione, Si sentiva come se arciontento. Lina lo seguitava ad adorare, E lui non c'è da di, la riambiava, Del medesimo affetto e grande ardore. Intanto al più bel giorno s'avanzava, Quello da andare tutte e due all'artare, A benedicco e dolce e sant'amore. E venner giorno tanto mai aspettato, Prima nella jesetta a porta a mare, Poi su un comune andonno a consagrare Ve l'amore potente e svicerato. Che festa, che allegria, che desinare, A Fappuino io Dio ci sarà stato, Alla pappata tutto avvicinato, E son convinto d'un esagerare. Ci funno evviva brindisi, sonetti, Regali, pianti, baci e tanto vino, Un vino c'un aveo beuto mai. Auguri, fiori, cezzo all'organino, Canti, ballo, una biga di anfetti, E all'ultimo un gran mucchio di briai. Da quel giorno nel cielo degli sposi Mai s'affacciò neppure un nugoletto. S'amavan tutte e due, come si è detto, A par di piccioncini affettuosi, Nervicinato un tanto l'invidiosi, Nervede quell'accordo così perfetto, Comincionno a provar come un dispetto, E a besbigliar discorsi velenosi. Passava lei vestita un po' agghingata, Largo ragazze, passa la regina, Non ci saluta più, non semo degni. Che boria, guarda e spesa esagerata, Anco stamani sparaci gallina. Eh, chissar giò, carine, non lo insegni. Era passato var che mese, un giorno, Lina a braccetto al su di letto Gino, Passò se ondor solito, vicino, A quelle mardicenti del dintorno. Oh oh, oggi va fuori col frustino, Guardò me sbircia di sottecchi intorno, Vor che si guardi, io non la guardo un corno, Questo vanto non l'ha, mondo assassino. Si, voltamosi tutte, è anco passata? È passata, che rabbia, e lei voleva Si guardasse il golier, non te lo rede? Che puzza, ma la vista o me è ingrassata? Che sia, già già, sì, sia anca a me pareva. Te lo figuri, vando viene l'erede? E l'erede è un mancoglio, era un maschietto. Bianco e rosso, pareva un cherubino, Aveva il capo biondo e ricciolino, Come Gesù bambino benedetto. A ripensarci bene, Dio bonino, Parrebbe un sogno, chi l'avrebbe detto? Chissà, dicevano tutti l'innerghetto, Come sarà contento l'arsugino. E intanto un giorno, il biondo leonato, Fu portato un gran pompa al battistero, E lì di nuovo festa e gran baccano. E le linguacce avevano sparlato, Tor nonno non parrebbe quasi vero, A far l'auguri a bere a tutto spiano. Se prima Gino e Lina erano contenti, Ora avevano perso tutte e due la testa, Non avevano che baci e complimenti, Per quella sua reatura così destra. Avvicinanti la leghiva denti, E per sfogassi dissano ancovesta, E lo dissero forte a vattroventi, Che lina un'era una sposina onesta. Scoppiò intanto la guerra, O me' impiegato, Gino messe la fascia e non partì. D'andassi a batte un ne volea sapere. Ma nel sentissi poi a mambo scato, Sentì vergogna e un giorno lì per lì, Chiese da andare a fare il suo dovere. E il suo dovere te lo fece in modo, Da fassi o me quarmente grand'onore. Contro il ne mio picchiò di morto sodo, E dimostrò un grandissimo valore. Allina scrisse un giorno, Io vici godo una gran salute, E renzo il nostro amore sta bene. O lina mia vanto mi rodo, D'esse così lontano, Con tollore. Quando verrò prometto di portarti, Da questi monti un caro regalino. Il riordo sarà un po' animalesco, Ma l'ho giurato e voglio ontentarti. Ti porteranno un bello scatolino, Un pezzetto d'orecchio d'un tedesco. L'orecchio non lo portò, Ma portò al segno, Che se era un battuto o un furore, Avean sul petto proprio sotto il core, Un nastro azzurro, E detto accadegno, Nipote d'ersu nonno or vecchio d'ore, Su quelle i orbe dure o mellegno, Avean colui picchiato un tal impegno, Dalle valli cirpele e un por prudore. Intanto Gino, lì da avvicinato, Avea strette di mano e complimenti, Tanto Ellina ne era un po' gelosa, E le invidiose brutte o mer peccato, Con l'aglio mastiavano fra denti, Ma ne farà un po' po' vella cispiosa. E quando Gino ritornò sul fronte, E Ellina pianse con disperazione, E ve le stesse invidiose funno pronte, A far vista davenne un passione. Capisco, disse Gemma di Geronte, Che devesse una gran costernazione, Saperlo là su quel tremendo monte, Tra le bombe e le palle di Annone. Ma speriamo e torni fra po' ino, E che ritorni sano e più gagliardo, Ah, ci dispiace proprio tanto tanto, E dopo fra di loro un dio bonino, L'hai vista fa la tragia cor pianto, Quanto più fo' vedo e men mi scardo. Ma intanto gli italiani omecquarmente Davan botte da orbi a tutto spiano, E zitti zitti senza dicci niente Marciavan su Trieste piano piano. Lo mando addi anche Gino, Ora al presente mi trovo su un monte Un nome strano, E quando il tempo è bello chiaramente, Vedo Trieste lì, sa sottomano. Quando sarà quell'ora desiata Che ci potremo finalmente entrare? Sarà un vero delirio, un gran furore. Un berbacione a te l'inadorata, E cento a Renzo, a me non ci pensare, Viva l'Italia e viva Artriolore! Viva l'Italia e viva Artriolore, Veste parole Gino le gridò, Ancon faccia arne mio, Vando asco per la terra Orpito mezz'ar core. Esempio d'eroismo egli guidò, Rimasto solo, Con fermezza e ardore, Un drappello e con fulgido valore, Alla storia il suo nome consacrò. Così scrisse alla lina il colonnello, E lei posò su quella letterina, Tanti babaci e tutto il suo gran pianto. Poi preso un color suo angioletto bello, Verfoglio l'accostò sulla bocchina, E forse lo baciasse tanto tanto. Ora, quando la lina ti passava, Tutta abbrunata o il bimbo per la mano, Nessuno come prima la sbeffava, O sbottonava al pari d'un villano. Anzi, per esempio, Quando si avanzava, Se qualcuno faceva del baccano, Subito qualcun altro lo pregava Di smettere e di discorre un po' più in piano. Così, quelle linguacce, Spesso spesso, Quando la vedovina era passata, Si sentivano sull'occhio e lucioni, E quando t'appariva era lì stesso, Vedessan la Madonna addolorata. Si sarebban buttate in ginocchioni. Intanto Renzo, l'angioletto biondo, Resceva bello come un amorino. Aveva il viso d'orce, tondo tondo, Era tutto il ritratto del bongino. Lina oramai, se stava in questo mondo, Ci stava altro e per lui, Vell'angiolino, Col suo sorriso ingenuo e gioondo, Li faceva scordare il suo destino. Quando la sera lo metteva a letto, Dopo avergli insegnato l'orazione, Li parlava del babbo e con che ardore. Poi, staccato dal muro un bel quadretto, Li faceva bacià con divozione Due medaglie d'argento al gran valore. Nu, noi, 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 di neest un po' di destino. Nu, noi, noi, di neest un po' di destino. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.